due componenti, quella civile è l'ultima degli ultimi verso gli altri ministeri ed è l'ultima anche all'interno del poi militare. Si accorge di questo e cerca di, che cosa? Di sanare questa situazione. Ma non è che si accorge e porta queste situazioni perché è cascato così. Lo fa perché si crea un movimento all'interno del Ministero di Difesa e Questo civile. Perché? Perché voi avete partecipato all'assemblea, avete partecipato al flash mob, abbiamo fatto le manifestazioni, abbiamo fatto una petizione per cercare di fare questo. Quindi c'è un movimento che si crea, un malessere che si crea all'interno del personale civile che costringe poi l'amministrazione e la parte politica a dire cerchiamo di fare qualcosa. E nasce questo gruppo di lavoro decretato dal Ministro per cercare questa soluzione. Ma perché l'avete chiesto voi? Che se qualcuno vi dice perché è cascato dal cielo o perché è stato qualcun altro, non è così, perché l'avete chiesto voi. Adesso ha convocato i sindacati e dicendo abbiamo le 4 ipotesi che le ha dette Daniele. Ripeto, un fu aggiuntivo modello sanità, una sezione contrattualistica solo per il Ministero della Difesa, aumento dell'amministrazione e per ultimo rientrare nel giro pubblico articolo della 165. Questi 4 punti li porta e non è che li condanna, sono per lui, quindi il sottosegretario del Ministro, tutte fattibili e dà la parola ai sindacati. Ognuno fa la sua scelta, il sindacato la Triplice mezz'ora dopo fa un comunicato e ha fatto la sua scelta dicendo noi siamo per fu aggiuntivo, ognuno dice la sua in quel momento. Riconvoca i sindacati, il sottosegretario, e comunica che anche la scelta dell'amministrazione per lei più fattibile è il suo aggiuntivo modello sanità. Però si accorge di una cosa, e lo dice, che la sanità c'ha un suo aggiuntivo, ma si paga con i propri risparmi. Loro non vogliono tirare fuori i loro risparmi, lo mettono sulla legge di stabilità, lo chiedono al MEF, lo chiedono, no? Dice, lo mettiamo sulla legge di stabilità, vediamo cosa passa, quanto ci danno, perché hanno fatto questa proposta puntini, dopo sta tutto là, c'è tutto quanto, magari se lo potete compilare quanto volete prendere al mese, tanto per divertirci e poi la mandiamo al sottosegretario, no? Per dire quanto vogliamo. Comunque cerca di prendere al MEF il più possibile. Quindi la mette sulla legge di stabilità che già è partita, però io ancora lo devo leggere questa proposta, Oddio, non è che noi siamo contrari, perché se poi si passa 300-400 euro al mese, lo si firma, firmiamo subito. Però uno non entra in contratto con l'altro. Non entra in contratto con l'altro. E che cosa fa il sottosegretario? Se prendete, no? Quello che vi ho dato. Tra l'altro, io adesso sto mettendo commenti, sto solo raccontando. Quello non sta nel... No, ve lo leggo. Ci dà un papier, un plico, che è la risultanza del gruppo di lavoro e motiva tutta la storia, siamo gli ultimi degli ultimi, le finanze via questo, il Corte dei Conti via questo, che evince che siamo gli ultimi. Lo scrive e motiva anche la scelta, ve la leggo, abbiamo detto che sceglie il modello sanità e la metterà nella legge di stabilità, quanto non si sa perché sta discutendo con il MEF, per 2 mesi che sta discutendo con il MEF il sottosegretario, dei soldi non si sa, quando vai al MEF di che discuti? Dice almeno di quanto stai a parlare, non si sa, i fondi non si sa quanto, però per il momento il sottosegretario ha comunicato a tutti i sindacati che per loro la scelta migliore e più efficace è quella di prendere i soldi dalla legge di stabilità. Sono fuori tutti, no? Pure io, no? Devo dire oggi faccio la legge di stabilità e cerco di cavare. Questo è. Però non è stato così, ripeto, io l'ho intitolata sono scazzato, ma non è perché se uno l'ha deciso, giusto, noi tutti zitti perché c'è qualcuno che ha deciso tutto. Perché ripeto, noi siamo arrivati a questa situazione, una scelta 4 punti perché voi avete fatto una petizione, perché voi siete andati sotto il gabinetto, perché voi avete scelto. La domanda è, ma qualcuno, gli altri sindacati che ha scelto una situazione diversa da quella petizione di 4-5 mila, ma ha chiesto qualcosa? Avete per caso ritirato la firma di questa petizione voi? Perché a me mi risulta che ha dato un mandato alla Triplice di fare quello che dice.
motiva della legge. Il secondo punto, che era quello della sezione contrattualistica in amministrazione, dice che non dipende da loro, ma dipende dall'ANA, insieme ai sindacati nazionali. Lo trovavamo, no? Lui andava a fare un contratto nuovo, chiedei un'indennità diversa, giusto? Che poi magari l'ANA o i sindacati nazionali, confederali o federali che stanno in quel momento, potrebbero essere contrari. Contrari di cosa? Perché si è fatto rimanere giusti, qualche caso di motivo, tra l'altro qualcuno, no? Che siamo giusti. Comunque, di difficile responsabilità, perché non dipende dall'amministrazione. Sul quarto punto, perché questa parla dovrebbe, dice, quindi l'articolo 3, la proposta posta, la petizione, la seconda e il terzo punto, infine, la quarta ipotesi non potrebbe essere portata avanti senza coinvolgere, dopo posta, anche le altre pubbliche amministrazioni, ovvero quelle del comparto di fede e sicurezza. Ma va, quello stanno a chiedere. Cioè, è difficile dialogare col comparto di sicurezza, sempre così. Tu ci fai parte, ma non chiedi il titolo. In sintesi, l'ipotesi potrebbe rappresentare un approdo finale di lungo termine, ma pare non perseguibile al momento per questi motivi. 2 punti. È scritto, non scritto io. Occorrerebbe per i primi dare al personale civile un nuovo ordinamento tutto da pensare. Ce l'abbiamo dato, ma quella fatica da pensare. Dobbiamo continuare. Si vede che non l'ha letto. Dovrebbe essere confrontata con i sindacati, che la maggior parte dei quali ha forti perplessità se non contrariate. Questo lo sta qua, questo lo scrive il sottosegretario. Io sto dicendo i fatti, non sto commentando. L'ultimo punto potrebbe anche non necessariamente dare i benefici economici auspicati. Per il primo punto i soldi che stanno e per l'ultimo c'è stanno. Allora c'è stato anche per primo, no? Proprio per questo è la risultante di quello che il gruppo lavoro ha portato ai sindacati, quindi a voi che avete aperto questa battaglia per portare i 4 punti. Siamo ritornati al comparto di sicurezza, che qualcuno dice no, la minimizzazione, è bello i benefici che abbiamo avuto in questi 20 anni, perché abbiamo tanti, e ne vogliono togliere. Questo è un motivo. Però la partita è ancora aperta, non è che si chiuda. Questa ancora si colloca con i sindacati nazionali, perché poi il punto fino a che poi riapertura tutto. Perché poi anche la Trinity per sé, quando gli dice che non c'è niente, se dovrebbe poi riafarselo del culo pure loro, no? Ma come ci chiami, ci chiedi, ci fai anche scegliere, alla fine non c'è niente. Comunque ad oggi a legge di stabilità non appare niente su questo. Però nel contesto, questo per montare tutto i cose, nel contesto stanno facendo il nuovo ordinamento militare ed economico. Ma va? Mica fanno solo quello civile, no? Stanno facendo anche questo, dove lì c'è, e stanno litigando all'interno del comparto di sicurezza tra gli interni, la difesa e le finanze, cioè si stanno creando altri ruoli, per dirla, un maresciallo, un numero, 200 euro minimo di nel contesto. Questo per fa cadere tutta la pippa che ci raccontano, ma i soldi non ci stanno. Ma non è che ce lo racconta l'amministrazione, ce lo racconta i nostri colleghi, capito? Il problema è che i nostri colleghi a noi ci vengono a dire ma come fai perché i soldi non ci sono? Cosa chiedi? Che cazzo stai a chiedere?